Seduto, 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 Zack, seduto, seduto, bravo, bravissimo, bravo, bravo. Ma cosa è bravo, questo cane? Bravo, bravo. Che sospiraore! Zack! Bravo Zack, chi è? Chi è Zack? Chi è? Chi è? Chi è? Guarda un po' chi è? Chi è? Vieni, zacc, seduto, zacc, vieni qua, vieni, zacc, seduto, seduto, zacc, seduto, seduto. Ma è bravissimo. Ma è piatto.